No, stanotte amore non ho più pensato a te Ho aperto gli occhi per guardare intorno a me E intorno a me girava il mondo come sempre Gira il mondo, gira nello spazio senza fine Con gli amori appena nati e gli amori già finiti Con la gioia e col dolore della gente come me Il mondo soltanto addosso io ti porto Nel tuo silenzio io mi perdo E sono niente accanto a te Oh mondo Non si è fermato mai un momento La notte insegue sempre il giorno Ma il giorno verrà La notte insegue sempre il giorno Lточноati agitatamente Il secondo giorno Questo è il giorno L Seconde E qua c'è tanta roba, c'è tanta roba, raffinatezza, misto a leggerezza. E faccio la rima, se non dovesse averti squadra un pizzico di amarezza. Jacopo, hai fatto un'installazione, hai scelto un pad che ha sfruttato la cassa toracica delle persone che erano qui dentro come cassa di risonanza. Probabilmente quel suono lì se lo suoni in camera, non suonerà mai così. Quindi sapevi quello che stavi facendo, non hai potuto provare quello che è successo. Quindi io penso che tu abbia la risposta dentro di te, non so quale sia la domanda, però fratello non vedo l'ora di scoprirla. Grazie mille, grazie. Sono d'accordissimo, hai dato un'immagine totalmente diversa a questo brano, prendendo la tua e soprattutto non banalizzandolo e non è scontato. Bravo. Grazie. Jacopo, appena hai iniziato mi sono ricordata di quando ascoltai per la prima volta almeno tu nell'universo fatta da Elisa. E questo togliere improvvisamente tutto il vestito, no? Aveva funzionato da Dio, ti era entrata sotto pelle. È lo stesso effetto che mi hai fatto tu per i primi secondi, sono entrata in quel mondo lì. Un po' questa canzone è una super canzone che anche nuda funziona lo stesso. Però il coraggio di sfogliarla ce l'hai avuto tu e che coraggio, wow, bravissimo. Grazie infinita. Quattro sì! Grazie, grazie. Congratulazioni, complimenti a presto. Grazie mille. Spiegati a me! Grazie mille. Grazie mille. Grazie mille. Grazie mille. Grazie a tutti